t Somehow Tutti chiami te? vogliamo cosa si incostrano ecco io vado vicino in calina guarda lei incostrano io vado giù dopo vengo io vado Sì, hai fatto vinte. Eh, dove sei lì? Mi sono fatto da buonare. Dove sei lì? Di chi è? Eh, di Marco, di Marco. Ma io, mio. Eh? Il tuo, il tuo. Sei di Marco qua? Grazie. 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 Grazie.